Oh, oggi sono con il più duro qua che allena tutti ed è il più duro Tu sei... sei durissimo Fratello, tutti dicono che io sono doppio Ma fratello, nati o not, nati o not Ma che puttana, sei contro ancora sti muscoli? Qua io come faccio a dire nati, fratello? No, fratello, ma io sono nati! Fammi la Cespresso, fammi la Cespresso Mai vista una Cespresso così su Natural Fratello, io che sono nati così, tutti non parlano più Sì, ma non fare più la Cespresso così perché mi spavento Ho dicendo il treno, quindi oh, prendetemi la mia torre e bruciatevela in testa Aplop, aplop